Padre, che muori tutti i giorni un poco, e ti scema la mente, e più non vedi con allargati occhi che i tuoi figli, e di te non t'accorgi e non rimpiangi, se penso la fortezza con la quale hai vissuto, il disprezzo che hai portato a tutto ciò che è piccolo e meschino. Sotto la rude scorza, il tuo candido cuore di fanciullo, il bene che hai voluto a tua madre, a tua sorella ingrata, a nostra madre morta, tutta la vita sacrificata. E poi ti guardo come ora sei. Io mi torco in silenzio le mani. Contro l'indifferenza della vita vedo inutile anch'essa la virtù, e provo forte come non ho mai il senso della nostra solitudine. Io voglio confessarmi a tutti, padre, che ridi se mi vedi e tremi quando d'una qualche premura ti fo segno di quanto fui codardo verso di te, benché il rimorso mi si alleggerisca, che più giusto sarebbe mi pesasse sul cuore, inconfessato. Io, giovinetto imberbe, ti guardai con ira, padre, per la tua vecchiaia. Stizza contro te, vecchio, mi prendeva. Padre, che ci hai tenuto sui ginocchi nella stanza che s'oscurava, in faccia alla finestra, e contavamo i lumi di cui si punteggiava la collina facendo a gara a chi vedeva primo. Perdono non ti chiedo con le lacrime, che mi sarebbe troppo dolce piangere, ma con quelle più amare te lo chiedo, che non vogliono uscire dai miei occhi. Una cosa soltanto mi conforta, di poterti guardare a ciglio asciutto. Il ricordo che piccolo, al pensiero che, come gli altri uomini, dovevi morire pure tu, il nostro padre, solo e zitto nel mio letto, la notte, io di sbigottimento lacrimavo. Di quello che i miei occhi ora non piangono, quell'infantile pianto mi consola, padre, perché mi par d'aver lasciato tutta la fanciullezza in quelle lacrime.